In questo momento l'ordine degli assistenti sociali è tempo di elezioni. Ecco, lei lancia un appello come Presidente affinché gli associati vadano a votare. Allora, per tutta la Sicilia, che ci sono 9 seggi elettorali, è opportuno che tutti veniamo a votare, gli assistenti sociali, se no c'è il problema di andare a votare solo a Palermo. Allora è opportuno, per intelligenza, per capacità, di almeno sacrificarsi per 2 ore, 3 ore per venire a votare non solo nella provincia di Agrigento ma in tutta la Sicilia. Ecco, quanto è importante questo voto e quali sono gli effetti, diciamo, che si raggiungono a elezioni fatte? Alle elezioni fatte bisogna eleggere intanto, ci sarà l'elezione del Consiglio regionale che è fatto di 15 persone e poi sulla gestione dell'ordine che abbiamo fatto ultimamente. Abbiamo iniziato con la fondazione è la salvaguardia per esempio dei beni dell'ordine. L'ordine è proprietario di 2 appartamenti a Palermo e uno è salvaguardato. E poi non solo, ma c'è il discorso delle progettazioni che potremmo dare anche lavoro a tanti assistenti sociali che sono disoccupati. Ecco, ai fini appunto occupazionali quali sono gli inserimenti che auspicate? Intanto con la presenza anche di oggi qua, siamo la presenza qua dell'assessorato alla famiglia. L'ordine è presente non come persona mia, Giuseppe, ma è il presidente dell'ordine che è presente in questo tavolo. Così vale anche per la sanità. Abbiamo fatto un lavoro certosino e speriamo anche di migliorare anche le condizioni di tutti gli assistenti sociali della Sicilia.